Ma vaffa! Beh, 4x Così vedo meglio quello che mi uccide quando sono disarmato Mamma mia che l'avete notato? Abbiamo tizi qua Dove cazzo se è andato questo? Io non ci voglio credere che questo qua si è scappato E neanche ci stia mettendo così tanto a buttare questa casa grande Come cazzo non ti becco? Ma veramente? C'è stato 2 ore veramente là E' stato 2 ore cagato dentro E' stato 2 ore dentro cazzo di casa Mi hai fatto perdere 2 ore Perché sei stato cagato Dentro quella cazzo di casa Ma pigliala in culo tu e il tuo dio Se l'altro mi ha beccato Che odio 2 ore cagato Il signor Giovanni cagato Come cazzo non va annoiate Come le merde Questo ragazzo gioca Gioca così Miglia Mi temete Mi servono munizioni Ma fast Me ne sono accorto solo ora Non c'è niente Non devo ricordarmi di non essere troppo felice con i proiettivi Non c'è bellissimo pulmini Il famosissimo pulmozzo Ma chi sarà quando le barzellette Eccola un nemico Non c'è niente Ha bavimento Ma chunga Ma chunga Ma chunga Ma chunga Ma chunga No. Vaffanculo a te, altro dio. Porco del... Mamma. Va bene. È una posizione migliore, ragazzi. Ok, frate. Il nostro fratello lo chiameremo Kim Rossi Stewart. Hai un problema chiamato un chilometro e il gas che ti ammazza appena tocca l'angolo. Quindi mi devi ammazzare. Sparami. Divertimi. Abbiamo un problema. Mamma mia, sempre... Ragazzi, il replay. Vi ricordate? C'è un passato già da qua prima. Esattamente così si è chiusa. Mi guarda che sono salito dalla montagna. Qua c'era mezzo mondo. ... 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 La vittoria più rubata di sempre No Cazzo Sono dovuto prendere i colpi nel Sono dovuto prendere il colpi dopo aver ammazzato quello Ho aspettato bene Quello me lo sono martoriato Niente del metto Il giubbotto distrutto Me lo dà rosso non so perché E winner winner chicken dinner ragazzi Ciao